Non ci credo, vabbè ciao amichetti, quanto cosa ti ho portato, però questa cosa un pochettino piccolo onestamente, non è da te, vabbè sto venendo, aspetta un attimo, non so io da te, vediamo che sei uscito, tu non mi hai visto mai un cuore caldo gigante? Mai, cuore caldo al pistacchio gigante, queste sono le polline di ciccioli che affettiamo Non ci credo, vabbè ciao amichetti, ci siamo persi ormai, il re del food porn è uno solo, dai veramente l'avete mai visto il cuore caldo gigante così? No, no, onestamente no, io sono sconvolto, quindi abbiamo qua la parte esterna bella trottantina, bella cotta Buonissimo, è super pistacchioso, una cosa fuori di testa, buono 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 Io lo mangerei tutto, però devi assaggiare, per forza è una cosa faccia L'esterno è un poco croccantino La bomba, è troppo buono Buonissimo Buonissimo Cicci è pazzo Cicci è pazzo Lo svolta